Grazie a tutti. Siamo un bambino, il nostro bambino, i bambini che abbiamo sempre considerato. Finocchio, Finocchio, svegliati, svegliati, dai, sveglia, svegliati con il cronio. Ma dove sono? Tu chi sei? Che cosa sono queste cose? Sono le tue mani, i tuoi piedi, il tuo viso. E a cosa mi sento? A Venezia sono venuto e ti porgo il mio saluto. Il mio nome è Albecchino e a te faccio un bell'inchiero. Tanto piacere, io sono la damina e del teatro sono la regina. Quanto un ballo voglio fare è far ridere e scherzare. Il figo bianco e il bucato vende il gran viule come un prato. Dalla cuffia di tutti i colori i ricci li scappano fuori. Sombrighella attacca a briglio, la casacca con le righe e righe verdi. E dalla mare sempre le tasche sul saldenario. Appunto è il cappello, mangio ali di pipistrello. Sulla scopano viaggiare, incantesimo inventare. Sono allegro, spontaneo. Sì, il piovo ti divento e per quello io faccio tutti, sei il pagliaccio. Ehi, aspettatemi, ci sono anch'io. Il nuovo taglio è il nome mio. Sono l'erede di tanti ragazzi e diventano tutti pazzi. E i signorini, io sono il Grillo, sarò la coscienza di Pinocchio. Ho il compito di guidarlo per la retta via. Sbuffate già? Avete visto non già poco? Ma sì! Quanta fietta, ma dove corri, dove vai? Se ti ascolti per un momento, capirai. Lui è il gatto e io è la morte, stiamo in società. Di noi ti puoi, ti do. La gente era per me, è stato più di freddo. Non lo so, non lo so, non lo so. E come potrebbero diventare così tanti? È semplicissimo, basta andare nel feste del barbagiato, trovare il campo dei miracoli, saltirei le monete e aspettare la mattina dopo che tutta la tua sia pieno di monete. Sai, noi sappiamo che è il tuo campo. E va bene, mi avete convinto. Andiamo! Lei, signora Fata, dopo tanti anni di esperienza, secondo me, è morto. Ma sono sicura che sono morto. Allora sei che io è tua vita. No, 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 mi spiace il nostro rapporto con il mio collega. Ma dopo tanti anni di esperienza, secondo me, lei è vivo. Ma se per disfrazio non lo fosse, allora vorrebbe dire che è morto. E lei non dice nulla? Io dico che quel burattino lì lo conosco da un pezzo. Quel burattino è una pietola regolata. Non vuole raccogliere il suo figlio, è che farà morto a papà. E se muovere a papà. È vivo! Aveva ragione io! C'è solo un fiore in quella stanza E tu ti muovi con pazienza La medicina è amora ma Tu già lo sai che la verrai Ci sono le brutte delle gambe forze Le brutte delle gambe forze E tu resti racconti un bel po' di brutte Che sei tu? E per carini Un periodo di te per guaggiani Che crei l'amore che la sua fede E che si lascia il troffare E che ti scurgo di loro Ma di forte di me? Sì, di te, povero Pinocchio Di te, che sei così incredulone Da credere che denari Si possono seminare per cogliere Come si seminano i fagioli e le ricche Che cosa vuole dimersi? Amo così che a prenderti A prendermi? Ma io non sono ancora morto Ancora no Ma ti restano pochi minuti vita Visto che non hai voluto fare la medicina Perché avrebbe guarito alla febbre Oh fata, oh fata mia Datemi subito con la medicina Io non voglio morire Non voglio morire Grazie per questa volta Abbiamo fatto un bello di musica Che modi sono questi? Sì, mi faccio maledetto Qui c'è dentro il bello di musica Sì, il bello di musica Ma Pinocchio, cosa vuoi? Mi sembra un secchio d'acqua Mi sembra dubbio un secchio d'acqua Per quei tonnici dentro Ma queste sono vecchie d'asino Cicero, quanto ti fai con questa acqua di testa? Mi sento bene? Mi sento bene con un pepino e un secco Ma tu piuttosto? Perché hai questa acqua di testa? Beh, l'ho messo per ripararmi dal sole Ma, Pinocchio, ma tu? Perché hai il sole? Dai, primo fuori, Cirono Mi senti, mi senti tutto da testa insieme Mi sento i due, abbiamo la stessa malattina Uno, due, tre Un secchio d'acqua Un secchio d'acqua Un secchio d'acqua Un secchio d'acqua Ok, durai tutti e due Il secchio mi stia trasformando In due begli asimi Non lo sapevate? E adesso che ragioni come uno di noi I libri della scuola Non te li venderai Come facessi quel giorno Per comprare il biglietto e andare Nel teatro ti mangi a fuoco Quei libri adesso li leggerai Ogni favola è un gioco E mi fermi a giocare Dopo un poco Lascia andare Non la puoi ritrovare In nessuna città Perché è vera Soltanto la malattia Nonna Arianna e l'amico Bambino Cristian Zornone Giappetto Francesco Calverino Grilla Parlante Federico Longo Bambino Cristian Zornone Pagliacchino Andresa Pagliacchino Andresa Migliato Damina Federico Ciacalone Colombina Gaglia Mannino Breghella Federica Dirigenza Prega Antonella Comella Pagliacchino Andresa Pagliacchino Vincenzo Duccio Piazza Manila Bonetti Porta Rosaria Del Balbo Porto Matteo Magano Civerta Alice Marzamo Coniglio Uro Asi Traini Coniglio Uro Asi Traini Coniglio Uro Asi Traini Coniglio Uro Asi Traini Silvia Ricchetti Lucigno Andrade Di Perdo Pappa Carlo Nataliano E nel cuore esempico Samuele Brucciano In occhio Alessandro Andresa Il cuore esempico Il cuore esempico Per chi è un cuore esplode Alcuni allunni delle classi prima e seconda D si cementeranno in un brand rap sul tema della corretta alimentazione, ideata e realizzata. Quindi studia, gioca, lavora, riposa, vieni semplicemente sopra tutto questo posto, sia micro mio se bene volessi, pensi ad un corretto di alimentare. La distribuzione, specialità, perciò la mochiletta, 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 ci ritaglio a città, di calumetta, di fognetta, nello, lo so, la mochiletta, nello, i 250, ho avuto il sottile, lo so, la mochiletta, non è un'altra, no, la mochiletta. Fare basta, un disco di sport, in italia l'energia, con il loro benoitrone. E se tu sei strano, faccia corteire, caro mia, tutto scherzo, tocca il tuo corpo, i forti martoncini e li trovi nella canna per il suo uomo e l'ostecini. Troppo e l'estero puoi mandare la condanza, se devi sapere, conosci l'incontro, io mi lascio sempre andare da McDonald's a frontale, sai quando viene che si sente patatine, io mi conducia, ma non c'è le macchine. Poi il movimento poi, ma le non puoi fare, allora c'è di me, vai, poi io non puoi fare. Poi l'aspetto fisico per sempre dominante, per voi accogliano anche la salute di tutti. Poi l'aspetto fisico per sempre dominante, per voi accogliano anche la salute di tutti. La vuoi vivere tutta in un solo momento, è una favola e non è realtà. Ogni favola vuole un gioco, che finisce se senti tutti visto, felice e contenti. Forse esiste da sempre, non importa l'età, perché è vera, soltanto la realtà. Ogni favola vuole un gioco, che finisce se senti tutti, felice e contenti.